hai solo un'ora di vita ah Faust hai solo un'ora di vita e poi sarai dannato per sempre fermatevi sfere del cielo che eternamente ruotate che il tempo finisca e mezzanotte non venga mai occhio lieto della natura sorgi sorgi di nuovo e fai un giorno eterno o fai che un'ora dure un anno un mese una settimana un giorno che Faust possa pentirsi e salvare l'anima o lente lente currite nocti sequi le stelle ruotano il tempo corre l'orologio suonerà verrà il demonio e Faust sarà dannato salirò fino a Dio chi mi trascina in basso guarda il sangue di Cristo allaga il firmamento e una sola goccia mi salverebbe metà di una goccia mio Cristo non uncinarmi il cuore se non nomino Cristo lo dirò di nuovo risparmiami lucifero dov'è è scomparso vedo Dio che stende il braccio e china la fronte minacciosa montagne e colline venite franatemi addosso nascondetemi all'ira terribile di Dio no no allora mi getto a capofitto nella terra apriti terra no non mi dà riparo stelle che regnavate la mia nascita e che mi avete dato morte e inferno risucchiatevi Faust come una nebbia nelle viscere di quelle nubi incinte affinché quando vomitate in aria il corpo cada nelle bocche fumose ma l'anima salga al cielo mezz'ora è passata presto passerà tutta Dio se non vuoi avere pietà di quest'anima almeno per amore di Cristo il cui sangue mi ha riscattato assegna un termine alla mia pena incessante che Faust resta all'inferno mille anni centomila e alla fine si è salvato ma non c'è fine alle anime dannate perché non sei una creatura senza anima perché la tua deve essere immortale ma tempsicosi di Pitagora fossi vera l'anima mi lascerebbe sarei mutato in una bestia brutta felici le bestie che morendo cedono l'anima agli elementi ma la mia vivrà torturata in eterno maledetti i genitori che mi non mi lascerò no Faust maledici te stesso maledici Lucifero che ti ha privato del cielo suona suona corpo trasformati in aria o Lucifero ti porterà all'inferno anima mutati in piccole gocce d'acqua e cadi nell'oceano nessuno ti trovi mio dio mio dio non guardarmi così feroce arpi e vipere lasciatemi vivere ancora un poco inferno orribile non aprirti non venire Lucifero brucerò i miei non mi fissi stoffe l'ai